Y en su iglesia, che la vostra chiesa, en la Iglesia Cristiana Familiar Pentecostal Apostólica, aquí en la ciudad de Torino, en Vía Principessa Clotilde 24 bis, venga a visitarnos. venite a visitarci nella chiesa familiare apostolica pentecostale cristiana, in Via Principessa Clotilde 24 bis. Hoy con la gracia de Dios y por la gracia de Dios, Con e per la grazia di Dio hablaremos de la gratitud. parleremo della gratitudine. ¿Usted sabía que la gratitud, la palabra gratitud, Sapevate che la parola gratitudine por muchísimos años de años, per tantissimi anni así, estaba conectada a la parte religiosa? era connessa alla parte religiosa, Hasta que poco a poco los estudiosos del comportamiento humano fino a che poco a poco gli studiosi del comportamento umano comenzaron a sacar muchísimos estudios de cómo, sobre el pensamiento positivo, la actitud positiva. iniziarono appunto a tirare fuori tanti studi di questo pensiero positivo e atteggiamento positivo. Y llegaron a la conclusión que una de las bases principales en el ser humano, E sono arrivati alla conclusione che una delle basi principali nell'essere umano, de acuerdo a la palabra de Dios in accordo alla parola di Dio y de acuerdo a los estudios hechos e in accordo agli studi fatti, de estos famosos de la psicología positiva, di questi famosi appunto della psicologia positiva, llegaron a la conclusión sono arrivati alla conclusione que uno de los requisitos indispensables para que el ser humano viva bien, che uno dei requisiti indispensabili che l'essere umano ha per vivere bene, tengamos en cuenta que no es una opción, e dobbiamo capire che non è un'opzione, que no es un consejo, che non è un consiglio, que es algo indispensable, che è una cosa indispensabile, que nosotros tenemos que aprender a ser gratos, tener la gratitud. che dobbiamo imparare ad avere gratitudine. Y la palabra gratitud E appunto la parola gratitudine viene del latín gratitudo proviene dal latino dalla parola gratitudo y de la otra palabra gratus. e gratus, Significa ser agradable, quindi vuol dire essere compiacevole, significa ser una persona que con afecto, con cariño, reconoce lo que tiene, lo que es o lo que le dan. che con affetto che con molto affetto riconosce ciò che è, ciò che ha e ciò che gli danno. Ser grato significa también sentir la necesidad Essere grati vuol dire anche avere il bisogno de poder corresponder hacia otra persona di appunto poter corrispondere agli altri, lo que en algún momento hemos recibido. ciò che a sua volta ci hanno dato oppure abbiamo ricevuto. Ma no debemos de confundirlo con un simple agradecimiento. Ma non dobbiamo confondere con un semplice ringraziamento. Alguien me hace un favor, alguien me da un gesto, alguien me da una ayuda. Qualcuno mi fa un favore, oppure mi dà una mano, oppure mi dà un aiuto, Y simplemente digo gracias. e semplicemente ringrazio. ¿Qué significa? Que puede ser espontáneo, puede ser verdadero o puede ser diplomático. Che può essere un ringraziamento spontaneo, un ringraziamento vero oppure diplomatico. En realidad, tener gratitud en nuestras vidas Ma in realtà avere gratitudine nelle nostre vite es hacer conciencia, e fare coscienza, es hacer un balance, e fare un bilancio, es detenernos a propósito e di soffermarsi apposta y comenzar a ser agradecidos, pero desde el corazón hacia afuera. ed iniziare ad essere grati dal cuore verso fuori, Pero para tener una actitud de gratitud como Dios nos enseña, e per avere un atteggiamento appunto di gratitudine come Dio comanda, tenemos que aprender a conocernos a nosotros mismos. dobbiamo imparare a conoscere noi stessi, Debemos de aprender a conocer quién nos creó. dobbiamo imparare a conoscere chi ci ha creato, Tenemos que empezar a descubrir y aceptar el por qué todavía estamos en vida. dobbiamo imparare a scoprire ed accettare del perché siamo ancora in vita. Estamos en el mes de diciembre del año 2025. Attualmente siamo nel mese di dicembre del 2025 Y quizás si usted hace un balance de estos 12 meses, e se fate un bilancio di questi 12 mesi, quizás las cosas con las que inició este año probabilmente con le cose con cui avete iniziato quest'anno tenía tal vez tantas expectativas
vi producevano tante aspettative Y al final puede ser que en lo largo de estos meses e probabilmente col passare del tempo tantas cosas se cumplieron, otras no. tante cose sono riuscite, altre no. Mas si usted es consciente, Ma se fate coscienza, si usted es se inteligente, siete intelligenti, si usted es humilde, se siete umili, si usted es maduro mentalmente y emocionalmente, se siete maturi emozionalmente e mentalmente, usted va a poder reconocer que hay tantas cosas de que agradecer. potrete riconoscere che ci sono tante cose di cui bisogna essere grati. Así es que debemos de hacer conciencia y poner en práctica la gratitud en nuestras vidas. Quindi dobbiamo fare coscienza e mettere in pratica la gratitudine nelle nostre vite. Pongámonos de acuerdo Mettiamoci in accordo y repita conmigo. e ripetiate insieme a me. Yo me preparo Io mi preparo físicamente, fisicamente, mentalmente, mentalmente, emocionalmente, emozionalmente, espiritualmente, spiritualmente, para recibir, per ricevere, para memorizar, per memorizzare, para meditar, per meditare, para hacer tesoro, per far tesori, para poner en práctica per mettere in pratica la palabra de Dios. la parola di Dio. Porque yo me estoy preparando para la vida eterna Perché io mi sto preparando per la vita eterna y para aprender a vivir. e per imparare a vivere. Porque a vivir se aprende. Perché a vivere si impara. En el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. Si usted lee su Biblia en el libro primera de Tesalonicense, en el capítulo 5, versículos 16, 17 y 18, la palabra de Dios dice, estén siempre alegres. No dice de vez en cuando, dice siempre alegres. Nunca dejen de orar. Dice, sean agradecidos en todas las circunstancias, pues esta es la voluntad de Dios para ustedes, los que pertenecen a Cristo Jesús. Nel libro di prima di Tessalonicesi, capitolo 5, versetto dal 16 al 18. Siate sempre gioiosi, non cessate mai di pregare, in ogni cosa rendete grazia, perché questa è la volontà di Dio in Cristo Gesù verso di voi. Pongamos todo en manos de Dios. Mettiamo tutto nelle mani del Signore. Señor Jesucristo, nosotros estamos inmensamente agradecidos por esta nueva oportunidad. Gracias, Señor, por el lugar donde nos permites alimentarnos, hablar de tu palabra. Gracias, Señor, por los medios de comunicación. Gracias, Señor, por las personas que reciben y que lo ponen en práctica todo lo que día a día tú nos das. Gracias, Señor, por ser Dios, por habernos preparado, por habernos ayudado, por continuar, Señor, a darnos oportunidad. Gracias, Espíritu Santo, porque tú estás aquí, Señor. Eres tú quien va a hablar. Eres tú, Señor, quien no toma en cuenta nuestras faltas. Eres tú quien no toma en cuenta nuestra humanidad, sino que te glorificas una vez más, Señor. Te estamos inmensamente agradecidos. Y pon en cada uno de nosotros un verdadero espíritu de gratitud, Padre, porque necesitamos nosotros, nuestra casa, nuestra familia, nuestra Maritaria, nuestros países de orígenes y el mundo en general, necesitamos aprender a ser gratos delante de ti, de nosotros mismos y del mundo. A ti el honor y la gloria, Señor Jesucristo. Amén. Como comenzamos diciendo, Abbiamo iniziato parlando que por muchísimos años la gratitud che per moltissimi anni la gratitudine ha estado conectada a la parte religiosa y a la parte moral. è stata connessa alla parte religiosa e alla parte morale. Hasta que comenzaron los estudiosos, Fino a che gli studiosi hanno iniziato, y esto comenzó a llamar la atención de los investigadores, e questo chiamò l'attenzione di coloro che fanno le investigazioni, más que todos los estudiosos de la psicología positiva, soprattutto gli studiosi della psicologia positiva, y comenzaron a darse cuenta e iniziarono a rendersi conto que una de las características que el ser humano tiene que llegar che una delle caratteristiche a cui l'essere umano deve arrivare es cultivar, desarrollar, fortalecer y ser gratos. è quello di sviluppare e coltivare l'essere grati. Los estudios, ya la Biblia, si usted va a leer la Biblia escrita hace muchísimos miles de años atrás, La Bibbia è stata scritta moltissimi, sin da molti anni fa, ya nos enseña, habla muchísimo del ser gratos. e ci parla tantissimo del fatto di essere grati. Y en la actualidad, con este tren de la vida que nos empuja a correr, E con questo treno attualmente della vita che ci spinge a correre,
nosotros nos damos cuenta que muchas veces la gente no se toma el tiempo para agradecer. Ci rendiamo conto che spesso le persone non si prendono quel tempo che hanno necessario per essere grati. Y como le decíamos, no es solamente decir gracias. E non basta solo dire grazie. La gratitud va más allá de una simple palabra. La gratitudine va al di là di una semplice parola. La gratitud lo va a invitar a usted y a mí La gratitudine ci inviterà a que nos detengamos, a che ci soffermiamo, a que comencemos a valorar lo que tenemos. a che iniziamo a dar valore a ciò che abbiamo. Y solamente así, E solo in questo modo nosotros podemos comenzar a ser agradecidos con Dios, potremo iniziare ad essere grati con Dio, con nosotros mismos, con noi stessi, con nuestros seres queridos, con i nostri cari, de manera que nosotros podamos apreciar lo que la vida nos ha dado, di maniera tale che possiamo apprezzare ciò che la vita ci sta dando, las bendiciones que el Señor nos da, le benedizioni che il Signore ci sta dando, dónde hemos nacido, cómo hemos crecido y hasta dónde hemos llegado. dove siamo nati, come siamo stati cresciuti e fino a dove siamo arrivati. La gratitud es una demostración del ser humano, La gratitudine è una dimostrazione dell'essere umano, que es una persona que sabe agradecer de corazón. che vuol dire che è una persona che sa essere grato di cuore, Lamentablemente no todos lo tienen. ma purtroppo non tutti ce l'hanno. Si usted va a leer en la Biblia, Se andate a leggere nella Bibbia, dice que el pueblo de Dios, después de haber cometido tantas cosas que no iban, dice che dopo aver commesso tante cose, il popolo di Dio che non andavano bene, estuvo esclavo è stato schiavo 430 años. 430 anni. Y dice que ellos comenzaron a lamentarse del estado donde se encontraban. E iniziarono appunto a lamentarsi dello stato in cui si trovavano. Y que esto llegó hasta el trono de Dios. E questo arrivò fino al trono di Dio. Y él preparó todo para librar su pueblo. E preparò tutto per far sì che il suo popolo venga liberato. Y él usó la vida de Moisés. E usò la vita di Mosè. Y permitió que salieran de la esclavitud. E permise che uscissero dalla schiavitù. Y ellos vieron cómo el Señor abrió el Mar Rojo. E videro anche come il Signore aprì il Mare Rosso. Él vio tantísimas cosas que Dios hizo. E videro tante cose che il Signore ha fatto. Y apenas pudieron, E nel momento in cui hanno potuto, comenzaron a lamentarse. iniziarono a lamentarsi. Y ese viaje hacia la tierra prometida, E quel viaggio alla terra promessa, que tenía que durar solo 11 días, che doveva avere la durata di 11 giorni, se demoraron 40 años. ci hanno messo 40 anni. Y fueron poquísimas las personas que entraron a la tierra prometida. E sono state poche le persone che entrarono alla terra promessa. Y eso nos debería de hacer reflexionar, E questo ci dovrebbe far riflettere que en la actualidad no nos tenemos que escandalizar che attualmente non ci dobbiamo scandalizzare si vemos que tantas personas son ingratas. se vediamo che tante persone non sono grate. Tantas personas hacen dificultad a agradecer. Tante persone fanno fatica a ringraziare. Tantas veces nosotros nos hemos concentrado en los problemas. Tante volte ci siamo concentrati nei problemi. Tantas veces nos hemos preocupado de las situaciones que estamos viviendo, Tante volte ci siamo preoccupati per la situazione che stiamo vivendo, que no nos hemos detenido a pensar, che non ci siamo soffermati a pensare, a agradecer, a ringraziare, a analizar, ad analizzare, a decir, estamos diciembre del 2025. a riflettere e dire ok, siamo a dicembre del 2025. ¿Cuántas personas familiares o que nosotros conocemos, Quante persone, familiari che conosciamo, familiares o personas que conocíamos, familiari o persone che conoscevamo, no están más? non ci sono? ¿Qué significa? E questo cosa vuol dire? Que las oportunidades que ellos tenían Che le opportunità che loro avevano se terminaron. sono finite. Y usted y yo, E sia voi che io nosotros estamos en pie, siamo in piedi, caminamos, camminiamo, vivimos en un país libre, viviamo in un paese libero, tenemos la libertad de elegir. quindi abbiamo la libertà anche di scelta. Quizás las cosas no nos han ido como queríamos. Probabilmente le cose non sono andate proprio come volevamo, Dios ha bendecido nuestras vidas. ma siamo stati benedetti da Dio. Y muchas veces creemos que todo ha sucedido hasta el momento E spesso crediamo che tutto quello che è successo finora
si tenemos documentos, se abbiamo i documenti, es obligación del gobierno. che è un obbligo del governo, Si tenemos una ayuda de parte de nuestros padres, se abbiamo un aiuto da parte dei genitori, es obligación de los padres ayudar. è un obbligo aiutare che i genitori devono aiutare. Si en el trabajo nos tratan bien o tenemos un trabajo, Se al lavoro, quando abbiamo un lavoro e ci trattano bene, es obligación del jefe pagarnos y tratarnos bien. è un obbligo del capo trattarci bene, quindi anche pagarci. Muchas veces cuando nuestros hijos nos regalan, nos ayudan, nos visitan, O spesso quando i nostri figli ci regalano qualcosa, ci aiutano o ci danno una visita, creemos muchas veces los padres que es obligación de recibir. crediamo i genitori che sia un obbligo di ricevere da parte dei figli. Y podríamos hablar de sinnúmeros de áreas en las cuales E così via potremmo parlare di tante cose creemos que lo que tenemos es porque lo merecemos o porque nos los hemos ganado. nelle quali crediamo che le cose che abbiamo è perché ce le siamo meritate o perché le abbiamo vinte. Y eso nos desvía de lo que significa nosotros tener una actitud verdadera de gratitud. E questo ci svia da ciò che veramente vuol dire avere un atteggiamento di gratitudine. En estos estudios que han hecho estos investigadores, Attraverso questi studi che hanno fatto questi investigatori, han llegado a la conclusión que la gratitud sono arrivati alla conclusione che la gratitudine es lo más sencillo, lo más bueno y lo más simple que el ser humano puede hacer, è la cosa più semplice e buona che l'essere umano può fare, pero es la más efectiva para llegar a un grado de felicidad, de paz, de esperanza. ma è la più effettiva per arrivare ad un livello di felicità, di pace e di speranza. Tantas personas en el mundo actual, en cualquier parte, Attualmente in qualsiasi parte del mondo pierden el enfoque, se desvían de lo que significa ser gratos. perdono l'obiettivo, quindi si sviano e si dimenticano di cosa vuol dire essere grati. Hacen que las situaciones que viven los haga distraerse Fanno sì che le situazioni che vivono gli fanno distrarre, debido a las responsabilidades que todos los días tenemos que asumir. dovute alle responsabilità che dobbiamo assumere ogni Las giorno, desilusiones, las luchas, le delusioni, le lotte, el trabajo, el cansancio, il lavoro, la stanchezza, la iglesia, los compromisos. la chiesa, i compromessi, Muchas veces aquellos que estudian, las pruebas que la vida que nos da, coloro che studiano, anche le prove che la vita ci mettono, los compromisos que muchas veces nos vamos a buscar mucho más allá de lo que podamos hacer. i compromessi che andiamo a cercare che sono oltre a quello che noi possiamo fare. Y todas estas cosas que aparentemente son normales en un ser humano responsable y adulto, E tutte queste cose che, fra virgolette, sembrano cose normali in un essere umano responsabile ed adulto, nos comienza a crear un peso emocional, mental, espiritual. inizia a diventare un peso emozionale, mentale, spirituale. Comienza a llegarnos un cansancio. Inizia ad arrivarci una stanchezza. Comienza a quitarnos la alegría. Inizia a toglierci l'allegria. Comienza a venirnos pensamientos que no nos llevan a nada bueno. Iniziano a farci venire dei pensieri che non ci portano a nulla di buono. Y usted sabe que la tristeza es una grande enemiga del ser humano. E sapete bene che la tristezza è un grande nemico dell'essere umano. Porque la tristeza es como una pequeña semilla. Perché la tristezza è come un seme. La tristeza nos puede llegar a la vida porque tal vez alguien nos desilusionó. E può arrivare nelle nostre vite perché probabilmente qualcuno ci ha delusi. Porque no me salió bien las cosas como pensaba. Perché le cose come pensavo non sono andate bene. Porque de pronto en mi trabajo no se están comportando como debería de ser. Perché probabilmente al mio lavoro non si stanno comportando come dovrebbe essere. Porque de pronto yo confié en alguien y esa persona me desilusionó. Perché probabilmente avevo fiducia in qualcuno e quella persona mi ha deluso. Porque de pronto yo estaba esperando que mi sueldo sea uno y me llegó otro. Probabilmente perché stavo aspettando che il mio stipendio sia uno e invece è arrivata un'altra cosa. Porque yo pensaba o esperaba que mi familia, mis hijos, mi esposo, mis padres se comportaran de una manera y se comportan de otra. Perché aspettavo che i miei figli, mio marito o i miei parenti si comportassero in una maniera e invece hanno reagito in un'altra. Porque de pronto el estado de salud, la economía, la armonía familiar no es como nosotros queremos o esperamos. Perché lo stato di salute e l'armonia familiare non è come quella che pensavamo o come volevamo.
Y comienza a venir este espíritu de cansancio. Quindi inizia ad arrivare a noi questo spirito di stanchezza, Comienza a llegar este espíritu de tristeza. quello spirito di tristezza, Que basta que nosotros le permitamos que siembre en nuestras vidas che lasciamo e permettiamo che lui semini nelle nostre vite y comienzan a crecer raíces de amargura. e iniziano a crescere queste radici di amarezze, Comienzan a crecer raíces de ingratitud. iniziano a crescere radici di ingratitudine, Comenzamos a concentrarnos en las cosas que no van, iniziamo a concentrarci nelle cose che non vanno, en vez de agradecer y valorar lo que sí va, aunque por pequeño que sea. invece di essere grati per quelle cose che sì vanno, che vanno bene, nonostante che sia magari la più piccola. Tantas veces decimos que creemos en Dios, Spesso diciamo, ma io credo in Dio. tantas veces decimos que amamos a Dios, A volte anche diciamo, ma io amo Dio, tantas veces decimos que tenemos temor de Dios, che abbiamo timore di Dio. pero en realidad con nuestras acciones, con nuestra manera de actuar, con nuestra manera de comportarnos, Ma realmente col nostro atteggiamento, con la nostra maniera di comportarci, demostramos lo contrario, dimostriamo una cosa diversa. porque no estando atento de nuestra actitud, Perché non facendo attenzione del nostro atteggiamento, esta raíz de esta semilla de cansancio, questo segno di stanchezza, de desilusión, de tristeza, di delusione, di tristezza, comienza a hacer morir la gratitud. inizia a far morire quella gratitudine. Y muchas veces nos olvidamos de los pequeños gestos que Dios, la vida y las personas nos ofrecen. E dimentichiamo quei piccoli gesti che la vita, Dio ci offre. Y para aprender a ser gratos, E per imparare ad essere grati, tenemos que hacerlo a propósito. dobbiamo farlo apposta. Estos estudios que revelan Questi studi che appunto rivelano que una persona cuando cultiva, desarrolla, valora y fortalece la gratitud, che una persona quando coltiva, sviluppa e fortifica questa gratitudine es una persona que seguramente aprenderá más a amare, è una persona che sicuramente imparerà ad amare di più, dormirá mejor. dormirà meglio. El ser grato reduce el estrés. L'essere grato riduce lo stress. El ser grato nos permite y nos enseña a gozarnos de las pequeñas cosas que la vida nos da. L'essere grato ci permette e ci insegna a godere di quelle piccole cose che la vita ci dà, Porque no es igual perché non è uguale ir a una cafetería, andare in un bar, tomarnos un cafecito o un cappuccino, prenderci un caffè o un cappuccino, porque estamos acostumbrados a hacerlo o porque lo hacemos muy seguido o porque todos los días lo hacemos. perché siamo abituati a farlo, oppure perché ci piace, perché appunto è una cosa che facciamo spesso, quindi siamo abituati, Parecería igual. e sembrerebbe uguale. Pero una persona con una actitud y un corazón grato Ma una persona con un atteggiamento grato va a saborear assaporerà ese momento quel momento con una actitud de agradecimiento, con un atteggiamento di gratitudine, que usted se puede permitir hacer o tomarse o degustar ese café o ese cappuccino. che vi permette di godere di quel cappuccino, Que usted está en los lugares donde los preparan muy buenos, che siete nel posto in cui lo preparano buoni, que quizás tantas personas no han tenido lo que usted tiene esa oportunidad, che probabilmente tante persone non avranno quell'opportunità che voi avete, que tantas personas por motivos de salud en el hospital están prohibidos hacer lo que usted está haciendo. che tante persone per motivi di salute in un ospedale purtroppo non possono fare quello che state facendo voi. No sé si usted está haciendo conciencia y está comenzando a notar la diferencia entre una persona que hace las cosas por hacer Non so se state facendo caso e state capendo la differenza tra una persona che fa le cose per fare y una persona que a conciencia, a propósito hace las cosas con una actitud grata. ed una persona che apposta fa le cose con un atteggiamento di gratitudine. Para poder desarrollar una actitud de gratitud en nuestras vidas, Per poter appunto sviluppare un atteggiamento di gratitudine nelle nostre vite, usted a propósito va a tener que hacer conciencia de cada cosa que hace dovete apposta fare coscienza di ogni cosa che fate
y aprovechar cada momento y cada circunstancia para darle gracias a Dios. e approfittare di ogni circostanza per dare grazie a Dio, Gracias a la vida, grazie alla vita, gracias a usted mismo. a voi stessi, Porque muchas veces las cosas no vienen por suerte, como la gente dice. perché spesso le cose non vengono per fortuna, come a volte le persone dicono, Si nosotros tenemos que ser conscientes, ma se dobbiamo fare coscienza, el vivir una vida de inmigrante no es fácil. non è facile vivere una vita di migranti. Entonces, si usted todavía, a pesar de todas las dificultades que la vida le ha presentado, Quindi, nonostante tutte le difficoltà che la vita vi ha presentato, usted todavía tiene ese deseo, esa determinación de seguir adelante, avete ancora quel desiderio e determinazione di andare avanti, puede estar orgulloso de usted mismo. allora dovete essere fieri di voi stessi. Tiene que estar agradecido con Dios y con usted mismo, que Él le dio la capacidad y usted la aceptó. Dovete essere grati a Dio, anche a voi stessi, che Lui vi ha dato la capacità, ma voi l'avete accettata, De seguir adelante, di andare avanti, de no solamente quedarse detenido en los problemas que la vida presenta, di non fermarsi solo, di non rimanere fermo nelle problematiche che la vita vi presenta, sino que dar un paso más adelante. ma bensì fare un passo avanti. Gracias por las pequeñas y las grandes conquistas que hemos logrado. E quindi grazie anche per le piccole o grandi conquiste che siamo riusciti a fare. Gracias por el lugar donde usted vive, aunque si quizás no es el que se merece. Dare grazie per il posto in cui vivete, anche se magari non è il posto dove voi volete stare. Gracias por el trabajo que en estos momentos tiene, aunque si no es donde usted le gustaría estar. Grazie per il lavoro che avete, pur nonostante sia un posto dove non volete stare. Gracias por la familia que tiene, aunque si no es perfecta como usted quisiera que sea. Grazie per la famiglia che avete, anche se non è perfetta come voi vorreste che fosse. Gracias por las amistades que muchas veces no son como uno quisiera, Grazie per le amicizie che magari a volte non sono come vorremmo, ma tiene con quién hablar. ma ci sono. Quizás hay amistades que son por un momento, Probabilmente ci sono amicizie che sono momentanee, amistades que duran tantísimo tiempo, amicizie che invece durano tanti anni, ma en todo y por todo, ma in ogni cosa todo proviene de Dios. tutto proviene da Dio. Dicen que existe un grandísimo psicoterapeuta Esiste un grande psicoterapeuta que ha estudiado por más de 12 años che ha studiato per più di 12 anni el comportamiento de tantísimas personas, il comportamento di tante persone. y este doctor se llama Robert Emmons, E questo dottore si chiama Robert Emmons y él ha llegado a la conclusión e arrivò alla conclusione que si una persona practica diariamente la gratitud, che se una persona mette in pratica ogni giorno la gratitudine, va a tener una gran cantidad de beneficios inizierà ad avere una gran quantità di benefici físicos, fisici, mentales, mentali, emocionales, emozionali, interpersonales. interpersonali. Entonces, él dice que de acuerdo a sus estudios hechos, Quindi, in base ai propri studi fatti, cuando una persona no desarrolla la gratitud, quando una persona non sviluppa la gratitudine, es una persona que está limitando a que la paz venga a su vida. è una persona che sta limitando la pace a che venga nella propria vita, Está limitando a su vida a que sea transformada. sta limitando la sua vita che sia trasformata. Y queriendo o no, nosotros nos damos cuenta E senza, volendo o no, senza rendercene conto, ¿quién no ha recibido una desilusión de alguien que uno quiere o ha querido? chi non ha mai ricevuto una delusione da qualcuno che avreste voluto oppure no? Muchas veces sin querer. Tal vez usted saludó a alguien y en ese momento Probabilmente avete salutato qualcuno e proprio in quel momento esa persona tenía sus 15 minutos. quella persona aveva i suoi 5 minuti, No le contestó como usted quería. quindi non vi ha risposto come volevate. Puede ser el motivo más que suficiente Qualsiasi esso che sia stato il motivo, para que a usted le amargue ese momento o el día. per far sì che a voi vi amareggi il giorno o proprio quel momento. Mas si usted hace conciencia, Ma se fate coscienza, si nosotros comenzamos a poner en práctica la palabra de Dios, se iniziamo a mettere in pratica la parola di Dio, si nosotros comenzamos a poner en práctica tener un corazón grato, se iniziamo a mettere in pratica l'avere un cuore grato, estamos convencidos que se cumplirá lo que dice la Biblia siamo convinti che si compierà ciò che la Bibbia dice y que los estudios realizados
e che ciò che gli studi hanno realizzato confirman. confermeranno. Las personas que desarrollan un corazón grato Cioè le persone che sviluppano un cuore grato son personas que fácilmente logran relacionarse y tener mucha simpatía y amor hacia los demás. sono persone che riescono a relazionarsi, quindi avere anche simpatia e amore per gli altri. Y aunque sí, muchas veces ves que ciertas personas tienen un comportamiento equivocado hacia ellos, E nonostante che a volte vedono che le persone hanno un comportamento, un atteggiamento sbagliato verso di loro, no se dejan robar la paz, non si lasciano rubare la pace, no se dejan robar la alegría. non si lasciano rubare l'allegria. Y eso demuestra un nivel de madurez, E questo dimostra un livello di maturità, sea físico, sia fisico, mental, mentale, espiritual. spirituale. Porque hacer caprichos y comportarse como el resto de las personas Perché far capricci e comportarsi come gli altri no hay ninguna diferencia. non fa nessuna differenza. El mundo corre acelerado Il mondo è talmente accelerato que la gente tal vez no tiene el tiempo o no considera importante che probabilmente le persone non hanno il tempo oppure non considerano importanti de cuánto es indispensable desarrollar la gratitud en nuestras vidas. il fatto di quanto possa essere indispensabile lo sviluppare la gratitudine nelle nostre vite. La gratitud en nuestras vidas La gratitudine nelle nostre vite hace que se abran puertas, fa sì che le porte si aprono, hace que el corazón de Dios y las manos de Dios se muevan hacia nosotros, fa sì che il cuore e le mani di Dio si muovano verso di noi, hace que nuestros pensamientos sean buenos, fa sì che i nostri pensieri siano buoni, hace que nuestra actitud delante de las dificultades que la vida nos presenta sea diferente. fa sì che il nostro atteggiamento davanti alle difficoltà che la vita ci presenta siano diverse. Y muchas veces nosotros creemos como que si Dios no nos escucha. E a volte crediamo o pensiamo che Dio non ci ascolta. Muchas veces creemos como que si Dios está medio sordo. A volte crediamo che Dio sia sordo. Y muchas veces creemos o quisiéramos que apenas nosotros pedimos algo, Dios responda automáticamente. Oppure crediamo o pensiamo che nel momento in cui noi chiediamo qualcosa a Dio, Lui ci risponderà in automatico. Pero en realidad el Señor nos está invitando a usted y a mí, Ma in realtà il Signore ci sta invitando sia a voi che a noi que nosotros hagamos conciencia che dobbiamo fare coscienza que si nosotros hemos sido creados a la imagen y semejanza de Dios, che se siamo stati creati a immagine e somiglianza di Dio y que de acuerdo a lo que está escrito en la palabra de Dios, e che in base a ciò che c'è scritto nella parola di Dio, nuestro Señor Jesucristo il nostro Signore Gesù Cristo pasó por tantísimas cosas que usted y yo no hemos pasado, ha passato per tantissime cose che sia voi che noi non abbiamo passato. y Él no dejó que su corazón se llenara de amargura, E Lui non lasciò che il suo cuore si riempisse di amarezza, y Él no dejó que la tristeza, el odio, la venganza llegaran a su vida. che la vendetta, la tristezza e l'odio arrivasse nella sua vita. Así es que esto nos hace ver que nosotros todavía tenemos que permitir que Dios elabore. Quindi questo ci fa capire che dobbiamo permettere a Dio che elabori in noi. Y otra cosa muy importante, E un'altra cosa molto importante, si usted va a ver muchísimas doctrinas, que por favor, per favore, se voi andate a vedere tante dottrine, una doctrina sana es buena, una dottrina sana è buona, ma yo les puedo decir ma vi posso dire que yo les puedo compartir mi relación con Cristo, che io posso condividere con voi la mia relazione con Cristo, ma que seguramente se parecerá, ma no es igual a su relación con Cristo. che probabilmente si assomiglierà ma non è uguale alla vostra di relazione con Es Cristo. por eso que es indispensable Ecco il perché è que indispensabile nosotros establezcamos una relación clara, honesta y transparente con el Creador y con che nosotros. possiamo stabilire una relazione chiara e trasparente col Creatore ma anche con noi. Dese cuenta de una cosa, Fate attenzione a una cosa, y me encantó lo que en este estudio hacía. e mi è piaciuto ciò che questo studio hanno fatto. El Señor nos llama preciosos para Sí. Él. Il Signore ci chiama preziosi per Lui, Mucho más precioso, dice, que todos los minerales. molto più prezioso di tutti i minerali. Ahora, y esto el Señor hablaba a mi corazón. E questo Dio parlava al mio cuore. Cuando nosotros estamos pasando por problemas, Quando stiamo attraversando per problemi, o muchas veces nosotros decimos estamos pasando por el fuego. a volte diciamo stiamo attraversando per il fuoco. Esto está que quema. Questo brucia. Y sabe usted una cosa, Sapete una cosa? el oro, los
materiales preciosos I materiali preziosi come l'oro son pasados por el fuego sono appunto elaborati dal fuoco y el fuego no lo daña. e il fuoco non lo rovina, El fuego lo limpia de impurezas. ma bensì il fuoco lo pulisce dall'impurità. Significa que muchas cosas en nuestras vidas están sucediendo. Quindi vuol dire che tante cose nelle nostre vite che stanno succedendo Es porque el Señor las está permitiendo para limpiarnos, è perché il Signore le sta permettendo per pulirci, para que nosotros podamos aprender día a día a través de la palabra de Él, perché possiamo imparare ogni giorno attraverso la sua parola que sin Él no somos nadie, che senza di Lui non siamo nessuno, que el tiempo más perdido che il tempo perso es aquel que usted no invierte en usted y en su relación con Él. è quel tempo che non riuscite ad investire in voi stessi ma anche col vostro creatore. Usted puede haber perdido un amor, Avete perso magari un amore, una amistad, un'amicizia, un trabajo, un lavoro, un documento, un documento y quizás lo puede recuperar. e probabilmente si potrà recuperare. Lo que no va a poder recuperar es el tiempo. Ciò che non potrete mai recuperare sarà il tempo. Y Dios nos está llamando a que usted y yo E Dio ci sta chiamando, sia a voi che a noi, a crecer, a crescere, a no desperdiciar el tiempo a non sprecare quel tempo y a ponernos aunque a analizar otra cosa que el Señor me decía. e ad analizzare appunto un'altra cosa che il Signore mi diceva. Cuando usted va al supermercado, ¿quién va al supermercado? Quando voi andate al supermercato, Un litro de leche, prendiamo un litro di latte, que pueden ir desde los de 1 euro a 2 euros, che può costare da 1 euro a 2 euro. ¿ok? Cuando la leche ya lo hacen pasar un poco más, Quando quando il latte se convierte en yogur. quando il latte diciamo passa la sua conservazione e diventa tipo yogurt, Y cuesta un poquito más. costa un po' di più. Después del yogur pasa un poco más y se convierta en queso. Dopo lo yogurt il latte diventa in un'altra elaborazione diventa un formaggio Y de acuerdo a cómo ha sido preparado y el tiempo que lo tienen, hay quesos muy caros. e in base a come è stato preparato, quindi il tempo anche di stagionamento del formaggio man mano è costoso. Así es que usted individúese. Quindi individuatevi ¿En qué época está? in quale periodo di quel latte siete voi. La leche, Appunto il latte, yogur, lo yogurt, queso formaggio o ya queso más preparado. o un formaggio più pregiato. El Señor, que es el maestro de maestros, Il nostro Signore, che è il Signore dei Signori, seguramente quiere que nosotros vivamos una vida con excelencia. sicuramente vuole che noi viviamo una vita con eccellenza. Y una de las razones o de los motivos o de lo necesario, indispensable en nuestra vida, E uno dei motivi e ragioni indispensabili nelle nostre vite es ser grato. è l'essere grati. Aprenda a agradecer. Impariate ad essere grati. Gracias a Dios cada día por la nueva oportunidad que le da. Ringraziare a Dio per ogni opportunità che vi dà. Por favor, el mejor regalo que usted tiene Per favore, il miglior regalo che voi avete no son los estudios, non sono gli que studi, son buenos, che sono buoni, no son todo el dinero que ha logrado hacer, non è il denaro che siete riusciti a fare, no es la grande familia que ha logrado construir, non è la grande famiglia che siete riusciti a costruire, no es la grande economía que tiene. non è la grande economia che avete. Todo eso es bueno, Ogni cosa è buona, pero nada se compara ma non c'è comparazione con el regalo precioso que Dios le está dando, que es el día de hoy. col regalo prezioso che Dio vi sta dando, che è il giorno d'oggi. Y de pronto ese regalo se está presentando como no tan bien, E probabilmente quel regalo si presenta magari non tanto bello, mas es un regalo. ma è pur sempre un regalo. Y usted decide si apreciarlo o botarlo. E siete voi a decidere se apprezzarlo oppure mandarlo via. Así es que aprenda a ser grato, Quindi imparate ad essere grati, pero no grato de decir gracias, ma non grato solo di dire grazie, sino grato de decir valoro lo que tú haces por nuestra familia. ma grato nel dire io do valore a ciò che fai per la nostra famiglia. Te doy gracias por todas las atenciones que tienes conmigo. Grazie per tutte le attenzioni che hai con me. Gracias por su ayuda. Grazie per il tuo aiuto. Gracias por su disponibilidad. Grazie per la sua disponibilità. Gracias por su amistad.
grazie per la sua amicizia, gracias por su valor, grazie per il suo valore, gracias por su tiempo, grazie per il suo tempo, gracias por la salud, per la salute, gracias por el lugar donde vivimos, grazie per il posto in cui stiamo, gracias por nuestros hijos, grazie per i nostri figli, gracias por todos los medios de comunicación, grazie per tutti i mezzi di comunicazione, gracias por los recursos que Dios pone a nuestro servicio. per tutte le risorse che Dio mette in nostro servizio. Así es que no pierda el tiempo. Quindi non perdiate il vostro Y si el tempo. Señor no ha venido E se il Signore non è venuto o no nos ha llamado, o non ci ha ancora chiamati, Dios mediante hasta una próxima oportunidad. ci vedremo una prossima opportunità. Por favor, Per favore, no sea uno más del montón. non dovete essere uguali agli altri. Usted tiene que identificarse. Vi dovete identificare. Usted tiene que aprender a ser la mosca blanca en el grupo de los demás. Dovete essere la pecora bianca nel gruppo delle pecore nere, De manera que hay una diferencia entre usted y los demás. di maniera tale che ci sia questa differenza fra voi e gli altri. Y no hay nada mejor E non c'è niente di meglio comenzando a agradecer, che iniziando ad essere grati, comenzando a tener un corazón sincero. iniziando ad avere un cuore sincero. Y esto no significa decir siempre a todo sí. E questo non vuol dire che dovrete dire sempre sì a tutto. Esto significa que usted va a buscar de Dios. Questo vuol dire che voi andrete a cercare di Dio. Dejará que el Espíritu Santo de Dios lo ayude a tomar las buenas elecciones. Lascerà che sia lo Spirito Santo di Dio ad aiutarvi a prendere delle buone Y decisioni. usted aprenderá a decir sí cuando tiene que decir sí. E imparerete a dire sì quando dovete dire sì Y no cuando usted tiene que decir no. e no quando dovete dire no. Que Dios los bendiga. Che Dio vi benedica.